Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Buongiorno, buonasera, buonanotte, indipendentemente dal posto in cui vi trovate. Oggi parleremo della terza parte del movimento ecumenico e il nuovo ordine mondiale. Siamo alla terza puntata. E di oggi ci fermeremo su un personaggio molto importante della Bibbia, che è il personaggio di Elia. E la domanda che ci potremmo porre è questa, è che qual è il rapporto fra Elia e il movimento ecumenico? Qual è il rapporto fra Elia e questa agenda di cui abbiamo parlato già nella prima puntata, in cui, se vi ricordate bene, avevamo parlato di questa chiamata generale di tutti i grandi del mondo si mettono insieme per fare una chiamata, un invito a un movimento globale, a una pace globale. E se ci ricordiamo, fratelli e sorelle, abbiamo identificato nella seconda puntata qual è lo spirito che c'è dietro a questo movimento. E abbiamo visto che questo movimento si paragona anche a una chiesa, a un movimento religioso, che non è solo religioso nel senso cristiano, ma che fa parte e tiene in conto anche tutte le altre confessioni che non sono religiose. Ci sono anche ci sono filosofie dentro, ci sono movimenti, ci sono modi di pensare, correnti di pensieri anche che fanno parte di questo movimento. C'è anche il voodoo che fa parte di questo movimento, ci sono tutti, un mischio di tutto questo per trovare una pace mondiale. E come abbiamo detto, oggi ci fermeremo su un personaggio importante che è il personaggio di Elia. Chi è Elia? Potete vedere allo schermo, fratelli e sorelle? Mi hanno detto l'ecumenismo, il nuovo ordine mondiale, parte 3. Elia si è forse impegnato in un dialogo interreligioso con i profeti di Baal? Questa è una domanda che ci dobbiamo porre, fratelli e sorelle. E per poter capire meglio questa domanda, dovremmo capire chi erano Elia e chi è l'Elia della fine dei tempi. E per questo ci ricorderemo che nella Bibbia, la Bibbia ci parla di 3 Elia. Come potete vedere allo schermo, ci sono 3 Elia. C'è l'Elia storico, l'Elia profetico e l'Elia della fine dei tempi. E noteremo una cosa, fratelli e sorelle, che questi 3 Elia hanno le stesse caratteristiche, sia nel mangiare, sia nel vestire, sia nel messaggio e anche per quanto riguarda i loro nemici. Hanno gli stessi nemici questi 3 Elia. E abbiamo detto, nel mangiare si assomigliano, nel vestire c'era un modo di vestire questi Elia, c'è del messaggio anche. Nel messaggio avevano hanno lo stesso messaggio e anche gli stessi nemici. Quindi cercheremo di vedere un parallelismo fra questi 3 Elia. E quindi, come dicevamo, fratelli e sorelle, Elia è un personaggio importantissimo per poter identificare prima di tutto la nostra identità. Bisogna sapere chi siamo, perché se non sappiamo chi siamo, sarà molto difficile poter capire qual è la nostra missione. E è quello che il nemico sta facendo, sta lavorando molto sulla nostra identità. E abbiamo visto anche nelle altre puntate che il nemico, lavorando sulla nostra identità, creando questa unità delle religioni, unità delle confessioni, unità delle filosofie e correnti di pensieri, sta distruggendo la nostra identità. E questo, come l'abbiamo visto la scorsa volta, notiamo che questo nelle nostre denominazioni, nelle nostre chiese, fra le nostre file. Quindi questo è importantissimo, questo è Elia, personaggio, per poter capire qual è la nostra
missione. Per poter capire qual è la nostra missione, dovremmo capire qual era la missione del primo e del secondo Elia. Come abbiamo detto prima, questi tre Elia avevano gli stessi, c'era un paragone fra nel loro messaggio, nel loro modo di mangiare, nel loro modo di vestire, e avevano anche gli stessi nemici. Quindi, prima di tutto, iniziamo dall'Elia storico. E notiamo che nell'Elia storico Elia aveva tre nemici potenti, che erano il re Acab, Jezabel la prostituta e i falsi profeti. Questo potete vedere in Prima Re 18. Quindi questi tre erano i nemici del vero Elia, dell'Elia storico. Dell'Elia storico. E vedremo, come abbiamo detto, fratelli e sorelle, che c'è un parallelismo fra questi tre Elia. Possiamo anche, primo parallelismo, possiamo notare in Seconda Re 9, la 32 a 36, possiamo notare, leggere insieme. Jehu alzò gli occhi verso la finestra e disse: chi è per me? Chi? E 2 o 3 funzionari affacciatisi volsero lo sguardo verso di lui. Egli disse: buttatela giù. Quelli la buttarono giù e il suo sangue schizzò contro il muro e contro i cavalli. Jehu le passò sopra calpestandola, poi entrò, mangiò e beve, quindi disse: andate a vedere quella maledetta donna e sotterratela, poiché è figlia di un re. La donna di cui si parla qua è Jezabel. Andarono dunque per sotterrarla, ma non trovarono di lei altro che il cranio, i piedi e le mani, e tornarono a riferire la cosa a Jehu, il quale disse: questa è la parola del Signore pronunciata per mezzo del suo servo Elia il Tisbita, quando disse: i cani divoreranno la carne di Jezabel nel campo di Israele. E vediamo che c'è qua, in questo capitolo si parla della morte di Jezabel. Come abbiamo detto, Jezabel fa parte dei nemici dell'Elia storico. Qua non parleremo tutta la storia, potete andare a cercare, a leggere anche voi stessi per poter avere un quadro più completo della storia. Qua entriamo proprio nel succo, quello di cui abbiamo bisogno per il nostro studio, la nostra meditazione. Quindi Jezabel era la profetessa, diciamo, la Jezabel era una, come possiamo vedere nella Bibbia, Jezabel era compagna del re Acab. Il re Acab era il re. Però vediamo che la persona che ce l'aveva veramente contro Elia era Jezabel. Vediamo bene che non era proprio, era Acab, anche Acab, però mosso da Jezabel. Quindi il vero nemico di Elia non era Acab, era in secondo luogo, però soprattutto Jezabel, la prostituta. E possiamo notare in particolare qua, fratelli e sorelle, è che nella Bibbia non si vede per fare una parentesi, non si vede in nessun luogo, in nessuna scrittura in cui si vede una donna avere il sacerdozio. Però vediamo che nella Bibbia, se notiamo bene, fratelli e sorelle, nel popolo di Dio non c'è mai stata una donna avendo il compito di sacerdozio. Quindi oggi, se cerchiamo di imporre le donne come dando la funzione di pastori, funzione di sacerdozio, stiamo commettendo un errore, anzi stiamo commettendo un'apostasia. Questa è un'eresia, perché biblicamente questo non è secondo i piani di Dio. Non per dire che la donna è inferiore all'uomo, no,
però per dire che nella funzione, secondo il piano divino, l'uomo dovrebbe avere la funzione di sacerdozio e la donna avrà anche lei sua funzione anche più importante, come dice Timoteo, più importante dell'uomo, perché è lei che è madre, che è lei che istruisce i bambini per diventare il re, come la madre di Gesù l'ha istruito per poter diventare il nostro Salvatore. Questa è una parentesi. E notiamo una cosa, fratelli e sorelle, che la morte di Jezebel è paragonabile, c'è un parallelismo fra la morte di Jezebel e la prostituta che si trova in Apocalisse 17:6, come possiamo vedere allo schermo. In Apocalisse 17:16 è scritto: le 10 corna che hai viste e la bestia deodiranno la prostituta come Jezebel, di cui abbiamo parlato. La spoglieranno e la lasceranno nuda, ne mangeranno le carni e la consumeranno con il fuoco. Quindi vediamo che c'è un parallelismo molto frappante fra Jezebel dell'Antico Testamento e Jezebel del Nuovo Testamento, dell'Apocalisse. Possiamo vedere anche un altro paragone. In Prima Re 18:19 vediamo che è scritto: adesso fa radunare tutto Israele presso di me sul monte Carmelo insieme ai 450 profeti di Baal e ai 400 profeti di Astarte che mangiano alla mensa di Jezebel. È lei che nutriva i falsi profeti, fratelli e sorelle. Possiamo anche fare un paragone fra questo nutrire, perché la Bibbia, quando la leggiamo, c'è un senso letterale, ma anche c'è anche un senso spirituale. Se è lei che nutriva i falsi profeti e che nel Nuovo Testamento c'è anche un parallelismo fra questa Jezebel e quella del Nuovo Testamento, si parlerà anche del nutrire. E cosa si riferisce a questo nutrire? Bella domanda. Poi in Apocalisse 2, versetto 20 e 21 è scritto: ma ho questo contro di te, che tu tolleri Jezabel, quella donna che si dice profetessa e insegna e induce i miei servi a commettere fornicazione e a mangiare carni sacrificate agli idoli. Le ho dato tempo perché si ravvedesse, ma lei non vuol ravvedersi della sua fornicazione. E cos'è la fornicazione, fratelli e sorelle? Nel senso spirituale. Ancora più chiaro, in Apocalisse 17, versetto 1 a 2 è scritto, possiamo leggere insieme: poi uno dei 7 angeli che avevano le 7 coppe venne a dirmi: vieni, farò vedere il giudizio che spetta alla grande prostituta che siede sulle molte acque. I re della terra hanno fornicato con lei e gli abitanti della terra si sono ubriacati con il vino della sua prostituzione. Quindi i re della terra hanno fornicato con la prostituta e sono ubriacati del vino della sua prostituzione. È importante questo, fratelli e sorelle. Notiamo che il re Acab, c'è un parallelismo fra questa storia dell'Apocalisse 17, 1 a 2 e quella di cui stiamo parlando, dell'Elia della fede storico. Perché vediamo che il re, chi era Acab? Lui andava a prostituirsi con Jezabel, che era la prostituta. E vediamo sempre un parallelismo fra il re e la prostituta. Qua in Apocalisse 17, 1 a 2, il re della terra e la prostituta, che perché si sono ubriacati con il vino della sua prostituzione. Vediamo un altro parallelismo, fratelli e sorelle, fra l'Elia storico e l'Elia che deve venire del Nuovo Testamento, di cui parleremo più in là. Vediamo un altro parallelismo, fratelli e sorelle. Elia rispose e disse loro: se io sono un uomo di Dio, scenda dal cielo, del fuoco dal cielo, e consumi te e i tuoi 50 uomini. E dal cielo scese il fuoco di Dio che consumò lui e i suoi 50 uomini. Quindi ricordiamoci bene, fratelli e sorelle, che
c'era un contesto in cui Elia a un certo momento doveva sfidare i profeti di Baal, i profeti, i falsi profeti. Quindi c'era questa contesa fra il popolo, fra i profeti di Baal e Elia, il popolo di Dio, il rimanente. Perché ricordiamoci bene che c'era un rimanente quando Dio dice a Elia che ci sono ancora 7.000 uomini che non hanno piegato il ginocchio. Quindi c'era un rimanente. E vediamo che in questa contesa, in questo evento, Elia doveva far vedere il vero Dio, chi era il vero Dio. E per questo, su richiesta di Dio, ha detto, allora vediamo chi sarà il vero Dio. Per poter dimostrare chi è il vero Dio, allora dobbiamo tutti noi sottoporci a questa cosa. Dovevano fare bruciare, mettere l'altare, mettere del legno e far bruciare, e per far dimostrare chi era il vero Dio. Però se possiamo leggere, per quello stavamo dicendo, di poter leggere voi stessi per poter prendere coscienza della tutta la pienezza della storia. Quindi vediamo che Elia ha fatto scendere il fuoco dal cielo per consumare l'offerta. Però i profeti Baal tutta la giornata hanno danzato, hanno ballato, hanno gridato, sono anche tagliati, però alla fine il fuoco non è sceso. E questo è stato dimostrato, da questo è stato dimostrato chi era il vero Dio. E notiamo che questo fatto di far scendere il fuoco dal cielo era una dimostrazione del vero Dio. E notiamo una cosa, fratelli e sorelle, come potete vedere dallo schermo, che in Apocalisse 13, da 11 a 13, si parla di un altro Elia, che è un falso Elia. Qua non si parla di Elia, però si parla del falso profeta. E questo ti fa capire che è un falso Elia nel momento in cui si parla di far scendere il fuoco dal cielo. Notiamo bene, fratelli e sorelle, che Elia storico, per fare un piccolo riassunto, aveva 3 nemici. Aveva il re Acab, la prostituta Jezebel e i falsi profeti. E vediamo qua che in Apocalisse 13, da 11 a 13 è scritto: poi vidi un'altra bestia che saliva dalla terra e aveva 2 corna simili a quelle di un agnello, ma parlava come un dragone e operava grandi prodigi fino a far scendere fuoco dal cielo sulla terra in presenza degli uomini. Quindi qua vediamo che c'è un parallelismo, fratelli e sorelle, fra il vero Elia e il falso profeta, come è chiamato nel libro della rivelazione di Gesù Cristo, ovvero il libro dell'Apocalisse. E per quanto riguarda il secondo Elia, l'Elia profetico, possiamo notare una cosa, vediamo una cosa qua, che Gesù parla dell'Elia profetico. In Matteo 11, da 11 a 14, lui dice: in verità io vi dico che fra i nati di donna non è sorto nessuno maggiore di Giovanni Battista, eppure il più piccolo nel regno dei cieli è più grande di lui. Dai giorni di Giovanni di Battista fino a ora, il regno dei cieli è preso a forza e i violenti se ne impadroniscono, poiché tutti i profeti e la legge hanno profetizzato fino a Giovanni. Se lo volete accettare, egli è l'Elia che doveva venire. Quindi Giovanni Battista, fratelli e sorelle, è l'Elia che doveva venire. Abbiamo parlato, ricordiamoci, abbiamo parlato dell'Elia, dei 3 Elia. Elia storico, Elia di cui abbiamo già parlato, l'Elia del primo re, secondo re. Abbiamo visto Elia storico. Adesso parliamo dell'Elia profetico, di cui parla Gesù stesso, che dice che l'Elia, Giovanni Battista, era l'Elia che doveva venire. Abbiamo visto che
in questi tre Elia di cui parleremo, fratelli e sorelle, avevano le stesse caratteristiche nel mangiare, nel bere, nel vestire, nel messaggio, e anche avevano quegli stessi nemici per quanto riguarda il parallelismo fra i loro nemici. E come abbiamo detto, c'era un parallelismo fra i loro nemici, e i tre nemici di Elia profetico erano Erode il re, Erodias l'adultera. Vediamo bene, Erodias l'adultera, un paragone fra Erodias l'adultera e Jezabel la prostituta, hanno le stesse caratteristiche. Erode il re, Acab era re, e la figlia di Erodias. Quindi vediamo che c'è un parallelismo fra questi tre Elia, fratelli e sorelle, hanno la stessa missione. E qual era la missione di Elia, fratelli e sorelle, di Giovanni Battista? Qual era la missione di Giovanni Battista? Ravvedetevi, appianate i vostri sentieri. Quindi vediamo che Elia, prepariamo la via alla venuta del re. E chi era questo re? È Gesù. E il terzo Elia avrà le stesse caratteristiche, la stessa missione di preparare la via al ritorno della seconda venuta del nostro re, Gesù Cristo. La stessa missione. Nel mangiare, nel bere, nel vestire, nella missione, con i nemici, avevano le stesse caratteristiche. E quindi qual era il messaggio secondo Elia? Ravvedetevi. E per quello che Erodias, la prostituta o l'adultera, a lei non piaceva l'Elia profetico, Giovanni Battista. È per quello che lei chiede di poter imprigionare Giovanni Battista, lei chiede la testa di Giovanni Battista per quel motivo, perché questo messaggio a lei non piaceva. E anche noi siamo chiamati a proclamare il messaggio: ravvedetevi, quindi abbandonate l'impurità. Questo è il messaggio dell'Elia, perché non dobbiamo più, solo che in questo sistema di movimento ecumenico abbiamo abbandonato la nostra missione. Adesso dobbiamo predicare. Qual è il messaggio che dobbiamo predicare, fratelli e sorelle? Amiamoci gli uni gli altri. Amiamoci gli uni gli altri, amiamo il nostro prossimo. Amiamo il nostro prossimo diventata, invece di essere diventare una benedizione, è diventata una maledizione. In che senso? Amare il prossimo senza la verità. Perché ricordiamoci, fratelli e sorelle, che nell'ultima puntata, quando abbiamo parlato, nella seconda parte abbiamo parlato dei motivi, dell'ostacolo per questa unità mondiale, era proprio di credere in una verità assoluta. E chi è la verità? Io sono la via, la verità e la vita, lo dice Gesù. Quindi Gesù Cristo, che è la verità assoluta, diventa un ostacolo all'unità mondiale. È per quello che andare, camminare in questo movimento è andare a camminare contro Gesù Cristo. Gesù Cristo ha detto: chi non è con me è contro di me. E vediamo gli effetti fra i nostri figli. Non abbiamo più identità. Non dobbiamo più predicare ravvedetevi come Giovanni Battista. Non dobbiamo più parlare del peccato. No, lasciamo stare il peccato, tanto amiamoci gli uni gli altri. Siamo salvati per grazia, senza spiegare veramente cos'è la grazia biblicamente. Come stavamo dicendo, fratelli e sorelle, questi tre Elia hanno le stesse caratteristiche. E vediamo che in Marco 6, 17-19 è scritto: poiché Erode aveva fatto arrestare Giovanni e lo aveva fatto incatenare in prigione a motivo di Erodiade, moglie di Filippo suo fratello, che egli, Erode, aveva sposata. Giovanni infatti gli diceva: non ti è lecito tenere la moglie di tuo fratello. Perciò Erodiade gli serbava rancore e voleva farlo
morire, ma non poteva. È importante questo non poteva, fratelli e sorelle. Diremo, fratelli e sorelle, che c'è un parallelismo fra la prostituta Jezebel e Erodias, che è l'adultera. La prostituta Jezebel non poteva realizzare i suoi progetti, perseguitare il popolo di Dio e perseguitare Elia senza l'approvazione del re. Quindi aveva bisogno dell'appoggio del re per poter perseguitare il popolo di Dio, il rimanente, e perseguitare Elia. E per quello che aveva bisogno, visto che non poteva, aveva bisogno dell'appoggio del re, aveva bisogno di un decreto del re. Questo ci fa parlare di ricordare qualcosa, fratelli. Non ci fa forse ricordare qualcosa, venire in mente qualcosa, un decreto, aveva bisogno di un decreto del re. E vediamo qua che l'adultera Erodiade aveva bisogno, per poter arrivare, realizzare i suoi progetti, aveva, come scritto nel versetto 19, perciò Erodiade gli serviva un rancore. Perché riservava rancore a Giovanni Battista? Perché lui diceva ravvedetevi. Perché serveva rancore a Giovanni Battista? Perché lui parlava del peccato, però lei teneva il suo peccato e voleva farlo morire, ma non poteva. Aveva bisogno dell'appoggio di Erode, il re, per poter perseguitare Giovanni Battista l'Elia. È la stessa cosa che succederà con l'Elia della fine, fratelli e sorelle, la stessa storia. Ricordiamoci, fratelli e sorelle, che Paolo lo dice in 1 Corinzi 10 che queste storie sono scritte per noi. Queste storie sono state scritte per noi, che siamo giunti alla fine dell'età presente, alla fine dei tempi. Tutte queste storie devono servirci d'esempio per non commettere gli stessi errori, fratelli e sorelle. E vediamo che in Apocalisse 17, da 1 a 2, vediamo questo parallelismo, fratelli e sorelle. Poi uno dei 7 angeli che avevano le 7 colpe venne e a dirmi: vieni, ti farò vedere il giudizio che spetta alla grande prostituta che siede sul molte acque. Il re della terra, qual è il parallelismo fra il re della terra? Vediamo bene. Il re della terra hanno fornicato con lei e gli abitanti della terra si sono ubriacati con il vino della sua prostituzione. Il re della terra. Vediamo che c'è un rapporto, c'è un legame, fratelli e sorelle, fra il re della terra e la prostituta. Il re della terra e la prostituta si metteranno insieme per poter perseguitare il terzo Elia, di cui parleremo fra poco. E in Malachia, Dio già nella sua parola ci parlava dell'Elia che doveva venire, che dice in Malachia 4:5 è scritto: ecco, io vi manderò Elia, il profeta, prima che venga il giorno grande e spaventevole dell'Eterno. Il giorno spaventevole, fratelli, qual è il giorno spaventevole dell'Eterno? È la seconda venuta di Gesù Cristo. Il giorno spaventevole, fratelli e sorelle, non è la prima venuta di Gesù Cristo, è la seconda venuta di Gesù Cristo, perché in quel giorno quelli che si sono compiaciuti nell'iniquità chiederanno alle montagne di cadere loro addosso. Verrà il giorno grande spaventevole dell'Eterno. E chi potrà resistere a questo giorno spaventevole? Questa domanda è scritta in Apocalisse 6, l'ultimo versetto. Però la risposta si trova in Apocalisse 7, il primo versetto, sono i 144.000, che è simbolico, ovviamente, fratelli e sorelle. I 144.000 che si possono tenere in piedi davanti al trono dell'agnello. E chi è questo Elia? Abbiamo qua una testimonianza dello spirito di profezia in volume
Testimonies volume 3, pagina 62, è scritto: coloro che devono preparare la via per la seconda venuta di Cristo sono rappresentati dal fedele Elia. E vedremo, fratelli e sorelle, che l'Elia, tutti questi Elia avevano le stesse caratteristiche, ne abbiamo parlato, fratelli e sorelle. Elia della fine dei tempi ha questi tre nemici. Il re della terra, vediamo sempre il paragone fra il re della terra, Acab, nell'Antico Testamento, nel tempo di Giovanni Battista, Erode, e nel tempo della fine il re della terra. La prostituta, la chiesa prostituta, e abbiamo visto nell'Antico Testamento c'era Jezabel, nel Nuovo Testamento con Erodiade, e nell'Apocalisse con la chiesa prostituta, fratelli e sorelle, di cui abbiamo parlato già in Apocalisse 17, e poi la sua figlia, fratelli e sorelle. Vediamo, fratelli e sorelle, che queste tre entità sono i tre nemici del terzo Elia. E chi sono la figlia della prostituta? Sono quelli che hanno adottato sono quelli che hanno adottato la sua dottrina. Sono quelli che sono messi insieme a lei per poter creare, cosa vogliono creare, fratelli e sorelle? Creare un'unità che non avrà senso. Perché, come abbiamo detto, fratelli e sorelle, come quando diranno pace e sicurezza, una grande rovina gli verrà addosso. E in Apocalisse 12, versetto 17, è scritto: allora il dragone si infuriò contro la donna e andò a far guerra a quelli che restano della discendenza di lei, della donna, che osservano i comandamenti di Dio e custodiscono la testimonianza di Gesù. Fratelli e sorelle, questo Elia ha queste caratteristiche di osservare, custodire, che è meglio nel linguaggio più stretto, custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù, o la testimonianza di Gesù. Cos'è la testimonianza di Gesù? La risposta si trova in Apocalisse 19, versetto 5. La testimonianza di Gesù è lo spirito di profezia. Quindi queste sono le caratteristiche di questo Elia. E questo Elia, fratelli e sorelle, questo Elia ha anche lui lo spirito di profezia. Il primo Elia non aveva forse lo spirito di profezia? Certo, aveva lo spirito di profezia. Il secondo Elia aveva forse lo spirito di profezia? Certo, fratelli e sorelle. Il terzo Elia, anche lui, avrà e ha lo spirito di profezia. Il terzo Elia, anche lui, lo spirito di profezia. Lui custodisce i comandamenti di Dio, tutti i comandamenti di Dio, compreso il quarto comandamento e la fede di Gesù. E vediamo che il problema, fratelli, è lì proprio, sui comandamenti di Dio. E il diavolo si è infuriato, fratelli e sorelle, per fare guerra al resto della progenie contro la parola, perché lui è infuriato contro Dio, non potendo affrontare Dio, si getta sul resto della progenie, perché lui ce l'ha contro i comandamenti di Dio. È per questo che quando Elia innalzerà la parola di Dio, questo Elia innalzerà i comandamenti di Dio, dicendo che possiamo vivere in armonia con la legge di Dio, lui sarà perseguitato. Per questo Elia, quando innalzerà i comandamenti di Dio, compreso il quarto comandamento di Dio, che dice: osserverai il settimo giorno come il giorno di riposo e non la domenica, questo Elia verrà perseguitato. Questo sarà approfondito nell'altra puntata, fratelli e sorelle. Quindi vediamo che, e notiamo bene, fratelli e sorelle, come possiamo vedere a schermo, che la cosa di cui il problema che c'è in Israele è questo. In Prima Re, da 17 a 18 è scritto: appena Acab vide Elia, gli disse: sei tu colui che mette
scompiglio in Israele? Elia rispose, non sono io che metto scompiglio in Israele, ma tu e la casa di tuo padre, perché avete abbandonato i comandamenti del Signore e tu sei andato dietro ai Baal. Sei andato dietro ai Baal. Hai abbandonato i comandamenti del Signore e sei andato dietro ai Baal. Quindi, come abbiamo detto, fratelli e sorelle, il titolo della nostra meditazione di studio, del nostro studio, è questo: Elia si è forse impegnato in un dialogo interreligioso con i profeti Baal? Vediamo che Elia dice perché avete abbandonato i comandamenti del Signore. Ricordiamoci bene, quando abbiamo parlato dello spirito che c'è dietro a questo movimento, fratelli e sorelle, abbiamo visto che non sono i 10 comandamenti. Abbiamo visto che c'è stato in 2004 questa riunione del Parlamento e delle religioni, in 2004, in cui c'era quest'arca dell'alleanza. Però in mezzo a loro, quando abbiamo visto sulla foto, che in quest'arca dell'alleanza non ci sono i 10 comandamenti, non c'è il bastone d'Aarone, non c'è la manna. Quindi cosa c'è, fratelli e sorelle, se non ci sono questi 3 elementi nell'arca dell'alleanza? L'arca dell'alleanza che si trovava nel luogo santissimo, fratelli e sorelle. Quindi dobbiamo indagare, come abbiamo detto, come ha detto Giovanni, in 1 Giovanni 4:1, provate gli spiriti per vedere se vengono da Dio. Noi fratelli vediamo che loro dicono, perché Elia dice, perché avete abbandonato i comandamenti del Signore e tu sei andato dietro ai Baal. Come abbiamo detto, fratelli e sorelle, Elia si è forse impegnato in un dialogo interreligioso con i profeti Baal. Cerchiamo di rispondere a questa domanda, fratelli e sorelle, ricordandoci che siamo il terzo Elia, che deve predicare il messaggio di Dio, che deve innalzare la legge di Dio davanti a tutti gli altri profeti. Tutti i profeti Baal dobbiamo innalzare la legge di Dio. E voi pensate che l'Elia, quando innalzerà la legge di Dio, sarà ben visto? No. La prima domanda è questa, fratelli e sorelle. Faremo una serie di domande alla quale ognuno di noi cercherà di rispondere. Ricordiamoci sempre che l'Elia, fratelli e sorelle, il terzo Elia siamo noi, che osserviamo i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Chiunque osserva, custodisce i comandamenti di Dio e la fede di Gesù, che è lo spirito di profezia, non dico di custodire solo quando piace a noi. Quando lo spirito di profezia parla del mangiare, del bere, non ci riguarda gli altri, no. Quando dico che custodiscono i comandamenti di Dio, sono tutti i 10 comandamenti, compreso il 4º comandamento, anche il 2º comandamento che è stato calpestato dal piccolo corno, oppure che è stato calpestato dal papato della Chiesa Cattolica Romana. E anche il 4º comandamento, dobbiamo custodire questo comandamento. Questo Elia deve custodire tutti i comandamenti di Dio e la fede di Gesù, che è lo spirito di profezia. La domanda è questa, cerchiamo di rispondere a queste domande, fratelli e sorelle. Elia cercò di trovare un terreno comune o terreno d'intesa tra Geova e Baal? Questa è la prima domanda. Seconda domanda. Elia ha partecipato ai servizi di adorazione e offerte a Geova, Kenos, Molech, Dagon, Marduk, Nebu, Tammuz e Baal? Rispondiamo. Elia dedicò il suo ministero al lavoro per eliminare gli stereotipi negativi e la sfiducia che molti israeliti avevano verso i fedeli di Baal. Elia collaborò con i profeti di Baal per aiutare a salvare l'ambiente o porre fine alla siccità in Israele. Di questo ne parleremo un'altra volta, fratelli e sorelle, in profondità. Il quinto, Elia ha mai rimproverato alle tribù di Israele di essere troppo conflittuali e intolleranti verso gli dei Moabiti, Amalekiti, Edomiti, Ammoniti, Gebusei, Ittiti, Filistei
egiziani e babilonesi? Rispondiamo, fratelli e sorelle. Elia credeva che etichettare il culto di Baal come idolatrico, blasfemo o abominevole fosse senza amore, perché una tale caratterizzazione poteva alienare i fedeli di Baal e di altri pagani. Elia aveva forse capito che l'adorazione esclusiva di Geova era inutile, perché l'adorazione di Baal era in realtà solo un'altra espressione dell'amore e dell'accettazione di Dio. Non è forse quello che crediamo, fratelli e sorelle? Che tutte le denominazioni si valgono, la verità è ovunque, nessuno detiene la verità e ognuno ha una piccola parte, è solo un'espressione, un'altra espressione dell'amore e dell'accettazione di Dio. Questo perché? Perché abbiamo un problema di identità, fratelli e sorelle. La salvezza si trova solo e esclusivamente in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Elia aveva forse creduto che Israele avrebbe dovuto lavorare in unione con i Cananei, perché erano tutti solo sullo stesso cammino verso Dio comunque? Cerchiamo di rispondere. Elia ha servito come membro ufficiale del comitato esecutivo in questi servizi di culto antichi, multiconfessionali, multiculturali e multiconfessionali, e ha aiutato a organizzare i loro eventi. Cerchiamo di rispondere in modo onesto, fratelli e sorelle. Il profeta Elia si è forse seduto al tavolo di Jezebel per mangiare e bere e costruire ponti di rispetto reciproco, pace, armonia e amore con i profeti di Baal? Elia ha forse cambiato idea, riconoscendo che le sue precedenti critiche e condanne a Baal erano un ostacolo al progresso della nazione di Israele? Rispondiamo. Elia ha forse costruito un comitato di relazioni interdivinità a Gerusalemme per comprendere e meglio Baal e cercare modi per creare un partenariato tra Israele e i sacerdoti di Baal. Elia ha forse intrapreso più di 25 anni di dialogo informale con i profeti di Baal, che si è concluso con un impegno a porre fine ai centinaia di anni di ostilità tra le due religioni. Elia si impegnò a porre fine a alcuni atti di odio, come massacrare gli altari di Baal. Elia ha forse respinto la pratica storica di eliminare la terra di Israele da tutti i falsi dei. 16. Elia sostituì l'adorazione esclusiva e chiusa di un solo Dio, Geova, per la diversità più amorevole e inclusiva del politeismo. 17. Elia ha forse detto che era tempo di porre fine alle inutili divisioni fra Geova e Baal per il bene dell'umanità. 18. Elia chiese l'adorazione interreligiosa sul monte del Tempio a Gerusalemme. 19. Elia chiese il massacro di un agnello e un maiale e li offrì a molti dei. Poniamoci le bene domande, fratelli e sorelle, perché abbiamo detto anche che nel movimento ecumenico non ci sono solo movimenti cristiani, anche filosofici, anche di altre confessioni, altre religioni, induismo, tutto c'è dentro, fratelli e sorelle. Un sincretismo di tutto, un mischio di tutto, anche del voodoo. Quindi quando loro fanno delle cose pratiche, fratelli e sorelle, siamo con loro. È come se fossimo con loro. Cerchiamo di rispondere a queste domande, fratelli e sorelle. Come ultimo atto di inclusione con il baalismo, Elia ha forse detto che le sacerdotesse in Israele sarebbero state ordinate per officiare in uno speciale servizio ecumenico insieme alle sacerdotesse di Baal? Come abbiamo detto, la funzione, fratelli e sorelle, il sacerdozio non è femminile, e nella Bibbia non si troverà mai un sacerdozio femminile che è del popolo di Dio, oppure che è della parte di quelli che rimangono fedeli a Dio.
Mai, fratelli e sorelle, perché questo che accade oggi è una pressione della cultura. Non è più che non riflettiamo più su sola scrittura, ma sola cultura. In 21 Elia ha forse firmato una dichiarazione congiunta con i cananei in cui dichiarò che Israele ora avrebbe rispettato i fedeli di Baal e Baal? Cerchiamo di rispondere, fratelli e sorelle, a queste chiamate, a queste domande, perché possiamo dire, fratelli e sorelle, che se rispondiamo, se cerchiamo di essere troppo inclusivi e cerchiamo di essere così tolleranti, fratelli e sorelle, potremmo fare, invece di venire sabato e fare adorare Cristo, potremmo anche adorare Krishna, potremmo anche adorare Buddha, Confucio, Baal, Belzebù, sarebbe uguale. Quindi, fratelli e sorelle, cerchiamo di rispondere a queste domande in modo sincero, perché diciamo, fratelli e sorelle, che ci amiamo gli uni gli altri, perché l'amore senza la verità non è amore, è cospirazione. L'amore senza la verità è cospirazione. È perché amo il mio fratello, di un amore vero, di quello di Gesù Cristo, che devo mettere in guardia. Guarda, fratello, che c'è questo che non sta bene. Dobbiamo suonare l'allarme perché c'è un pericolo, fratelli e sorelle. Dobbiamo suonare un allarme che c'è un pericolo davanti. Non cercare di nascondere o fare finta che tutto va bene, quando invece in realtà il popolo si sta sgrodolando e sta perdendo la sua identità. Quindi il nemico anche lui ha un proposito per noi, fratelli. Il nemico anche lui ha un progetto per noi figli di Dio. E possiamo vedere questo qua. La mayor parte de los habitantes del planeta se declaran creyentes. Esto debería provocar un diálogo entre las religiones. No debemos dejar de orar por él y colaborar con quienes piensan distinto. Confío en Buda. Creo en Dios. Creo en Jesucristo. Creo en Dios, Alá. Muchos piensan distinto, sienten distinto, buscan a Dios o encuentran a Dios de diversa manera. En esta multitud, en este abanico de religiones, hay una sola certeza que tenemos para todos. Todos somos hijos de Dios. Creo en el amor. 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 Confío en vos para difundir mi petición de este mes. Que el diálogo sincero entre hombres y mujeres de diversas religiones conlleve frutos de paz y justicia. Confío en tu oración. E possiamo vedere qua lo spirito di profezia che dice: pregate con i ministri di altre confessioni. I nostri ministeri dovrebbero cercare di avvicinarsi ai ministri delle altre confessioni. Pregate per e con questi uomini per i quali Cristo sta intercedendo. Una solenne responsabilità è su di loro. Come messaggeri di Cristo dovremo manifestare un profondo, sincero interesse per questi pastori del gregge. Certo, fratelli e sorelle, perché diciamo il fatto di non far parte di questo movimento non significa che non dobbiamo pregare con loro, mangiare con loro, è tutta un'altra cosa, fratelli e sorelle. Per fare parte di un movimento, come abbiamo visto nella prima puntata, fratelli e sorelle, che questo movimento è in contrasto, opposizione con Dio, per poter sfidare Dio, come abbiamo detto, il nuovo ordine mondiale, perché se abbiamo parlato del nuovo ordine è rispetto perché c'è stato un vecchio ordine, come abbiamo visto in Genesi, fratelli e sorelle, per costruire la torre di Babele che andava fino in cielo per sfidare Dio. E vediamo ancora qua che lo spirito di profezia dice: invece di abbandonarci a discorsi polemici,
vegliamo allo scopo di scoprire ogni apertura possibile. Da questo punto di vista il Dipartimento della Temperanza occupa un posto privilegiato. In questo settore si trovano facilmente degli scopi comuni in favore dei quali si può lavorare con gli altri gomito a gomito. Sono affermazioni bellissime queste, fratelli e sorelle. E vediamo qua, noi dobbiamo unirci agli altri e camminare con loro fin dove possibile. Fin dove possibile, senza alcun principio. Non dobbiamo lavorare solo per la nostra Chiesa. Certo, fratelli e sorelle. E ci sono fratelli e sorelle che dicono, lo Spirito di profezia dice fin dove è possibile. Allora, il fin dove è possibile, cosa significa fin dove è possibile? Ho fatto questa domanda a certi fratelli e sorelle e loro mi hanno detto no, il fin dove è possibile secondo me è quando saremo perseguitati, allora scappiamo via, perché sappiamo già cosa succederà. No, non ci sarà, in quel momento è già tardi. No, non è fin dove è possibile, non è lì, fratelli e sorelle, perché loro non ci chiederanno mai di abbandonare il sabato, lo sanno. Non ci chiederanno mai di abbandonare i nostri principi, mai. Allora, dove la trappola? È quella domanda che ci dobbiamo porre. Dove la trappola? Vediamo già i frutti nelle nostre, fra di noi. C'è chi adesso si sente più ecumenico, c'è chi si sente più evangelico, chi si sente più pentecostale secondo la musica che si suona lì, c'è chi si sente più cattolico secondo la preghiera che si fa lì, che è più contemplativa che la vera preghiera, che si recita le cose. Quindi, fratelli e sorelle, c'è questo pericolo in cui la gente, quando ci va, viene trasformata piano piano, e possiamo vedere quello che dimostra che sono trasformati è che quando ci sono quelli che si oppongono e dicono di no, di non dover andare, di non voler partecipare, vengono perseguitati. Il fatto che loro vengono perseguitati significa che quelli che perseguitano, sono già trasformati nella mente. Sono su un'altra impresa. Di quale spirito? Non quello di Dio. Il fin dove è possibile, dov'è? Cosa significa, fratelli e sorelle? Ricordiamoci di questo uomo di cui avevamo parlato una volta, già nelle ultime puntate, nella seconda principalmente. Abbiamo parlato di questo professor Hans Kung. Chi non ha visto la seconda puntata potrebbe guardare per avere più informazioni su di lui. Lui dice: con una religione che si ostina sul suo proprio criterio di verità assoluta, un vero dialogo è senza speranza. Più chiaro di così? Quindi significa che un vero dialogo sarà possibile solo se non mi ostino al mio criterio di verità assoluta. Solo se penso che Gesù non è veramente la verità. È quello che sentiamo già fra di noi. Gesù, tu pensi veramente che solo Gesù è la verità? Io ho già sentito queste cose. I dirigenti di tutte le regioni devono riconoscere la loro responsabilità nella pace mondiale, la carità, la non violenza, la riconciliazione, il perdono. Fratelli e sorelle, queste sono solo trappole. Perché dal momento in cui io credo una verità assoluta, sono un ostacolo all'unità mondiale, alla pace mondiale. Chi è l'unità? Chi è la verità assoluta? È Gesù Cristo. Io sono la via, la verità e la vita, lo dice Gesù Cristo. E lui dice: lo Spirito Santo li guiderà in tutta la verità. In Giovanni 16, da 13 a 14. Quindi Gesù Cristo ci dice che lo Spirito ci guiderà in tutta la verità. Però abbiamo visto nella seconda puntata che lo Spirito che c'è dietro non è lo Spirito di Cristo, non ci può guidare in tutta la verità. E se quel Spirito non è quello di Cristo, non ci guiderà verso Cristo. Quindi significa che quel Spirito da quale Spirito? A quale Spirito? Verso quale Spirito ci guiderà? Verso uno Spirito che ci farà, verso quello Spirito ci farà guidare verso qualcosa che ci farà credere che non è più Gesù l'unica
via, l'unica verità e l'unico cammino, l'unica vita. E vediamo le affermazioni qua, fratelli e sorelle, dello spirito di profezia, per andare verso la conclusione. Le organizzazioni religiose che si rifiutano di ascoltare i messaggi di avvertimento di Dio saranno portate a grandi errori e si uniranno a potere civile per perseguitare i santi. Le chiese protestanti si uniranno al potere papale di perseguitare il popolo di Dio che osserva i comandamenti di Dio. L'atteggiamento dei protestanti verso la Chiesa di Roma è infinitamente più favorevole oggi che in passato. Nei paesi in cui il cattolicesimo è in minoranza e dove è conciliante estenderne l'influenza, l'indifferenza è sempre maggiore rispetto alle dottrine che lo separano dalle chiese riformate. Si arriva persino a pensare che alla fine le differenze sulle questioni vitali non siano così rilevanti come si supponeva e che alcune concessioni da parte del protestantesimo consentirebbero un accordo con la gerarchia. C'è stato un tempo in cui i protestanti attribuivano un grande valore alla libertà di coscienza acquisita a costi elevati. Inculcarono nei loro figli l'idea che la ricerca di un accordo con Roma equivalesse a un'infedeltà a Dio. Come sono cambiate le cose, fratelli e sorelle. Gesù dice: io sono la via, la verità e la vita. Abbiamo visto che solo Lui è l'unico che è l'unico ostacolo a questa unità mondiale. È Gesù Cristo, perché Lui è la verità, la via, la verità e la vita assoluta. E fratelli e sorelle, Lui è la via, la verità, Lui è la via, la verità e la vita. Quindi per poter avere la via, la verità su questo argomento, su questo rapporto, questo dialogo interreligioso, dobbiamo porci la domanda: e Gesù come si è comportato? Perché di solito quando facciamo la domanda come Gesù si è comportato, la gente dice sempre: Gesù si è camminato con gli infedeli, mangiava con le prostitute, con la gente di cattiva fama. Sì, noi lo facciamo grazie a Gesù e tutti quanti siamo sul stesso cammino. Quindi questa cosa non è una cosa nuova. La domanda che ci dobbiamo porre è un'altra, perché questa risposta, se non andiamo a indagare bene, ci fa andare nel fosso, ci fa cadere nella trappola, fratelli e sorelle. Perché la domanda che ci dobbiamo porre: Gesù camminava con loro, mangiava con gli infedeli, con i peccatori, tutto. È normale, fratelli e sorelle, per un figlio di Dio che è ripieno dello Spirito e che chiede la vita di Dio, è normale, perché noi abbiamo tutti amici che non sono che sono di confessioni diverse, denominazioni diverse, ci incontriamo, preghiamo insieme, studiamo la parola insieme. Quindi questa cosa che si dice ogni giorno, si ripete, è un disco che non vale più, perché è un argomento debole, che non tiene. La domanda che ci dobbiamo porre, fratelli e sorelle, è questa. Perché ricordiamoci che nel tempo di Gesù c'erano questi gruppi presenti: i farisei, i sadducei, i zeloti e altri gruppi. Quindi la domanda che ci dobbiamo porre, fratelli e sorelle, è questa: Gesù Cristo nel suo tempo, ricordiamoci delle 21 domande che abbiamo fatto per quanto riguarda Elia. Gesù Cristo, fratelli e sorelle, si è forse impegnato in un dialogo interreligioso, di dialogo, di cercare assomiglianze tutto fra lui e i farisei, i sadducei, i zeloti, gli ellenisti e tutti quanti, fratelli e sorelle? La risposta è no. Mai nella Bibbia non trovo nessun posto in cui Gesù ha fatto una riunione in cui c'era un dialogo, in cui dovevano entrare nella sinagoga e dare la parola a a qualcuno che viene da dove, per poter con quelli che vengono anche tipo dall'Oriente.
per poter condividere il culto con loro, il pulpito con loro. Non ho visto nessun posto in cui Gesù fa una riunione con tutti i sadducei, con tutti i capi, a una tavola, per dire allora cerchiamo un punto di incontro e lasciamo stare l'amore, cerchiamo i punti di incontro fra di noi, abbandoniamo quello che ci separa. Quello che ci separa cos'è? Sono i comandamenti di Dio. Gesù non ha mai detto lasciamo stare i comandamenti di Dio da parte e cerchiamo una pace mondiale fra di noi senza la verità. Mai nelle scritture non trovo un posto così. Mai. Anzi, questi ce l'avevano sempre con Gesù Cristo perché lui diceva le cose secondo le scritture. Ma camminare con i peccatori, camminare con le prostitute, mangiare con loro e i pubblicani è tutta un'altra cosa. È tutta un'altra cosa. Però fare delle organizzazioni per poter creare una cosa compatta contro Dio è tutta un'altra cosa. E per andare alla conclusione, Fratelli Sorelle, per concludere, potremmo concludere con questo versetto. In 1 Corinzi 6, da 14 a 16 è scritto: non vi mettete con gli infedeli sotto un giogo che non è per voi. Infatti, che rapporto c'è fra la giustizia e l'iniquità? O quale comunione fra la luce e le tenebre? E quale accordo fra Cristo e Belial? O quale relazione c'è fra il fedele e l'infedele? Poniamoci le buone domande, fratelli e sorelle. Poniamoci delle buone domande. L'Elia, c'era l'Elia profetico, l'Elia storico, l'Elia profetico Giovanni Battista e l'Elia della fine dei tempi. E noi siamo l'Elia della fine dei tempi dal momento in cui osserviamo, custodiamo i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. La fede di Gesù è lo spirito di profezia. E per chi non sa bene l'autenticità, che non sa chi è lo spirito di profezia, vi invito a seguire lo studio che abbiamo fatto sull'autenticità dello spirito di profezia, per vedere biblicamente, dimostrare biblicamente chi è lo spirito di profezia. Quindi lo spirito di profezia viene dal popolo di Dio e osserva i comandamenti di Dio. Quindi, fratelli e sorelle, questa è la domanda. Elia si è forse impegnato in un dialogo interreligioso con i profeti di Baal? Questa è la domanda per noi, fratelli e sorelle. E con questo che vi auguro a tutti un buono studio, una buona ricerca in Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore.